Musica Bello ragazzi Bella ciao a tutti Eccoci qua oggi con il ruoto No scherzo Oggi siamo qua in dual live Schermo condiviso In operazioni speciali Perché vogliamo farvi vedere una super mappa Che si chiama interruttore Perché queste due qua non è che sono belle Però questa qua è una missione Della moto solita E ma le avrete già viste anche tutte È praticamente ambientata nell'ultima missione Delle operazioni speciali dove c'è quella della C-130 Solo che tu devi andare con la moto solita Poi questa qua è ugora quella della campagna Che devi salvare due ostaggi Classico proprio E noi abbiamo fatto questa Che c'è E' nuova e' appena uscita questa per la play Esatto E poi c'è questa che non abbiamo ancora fatto Se mettete tanti mi piace a questo video qua Che adesso mi mostriamo Vi faremo pure il corazzato qua Intanto mostriamo questa Soldato Ci sono due ruoli raga Adesso guardo il ruolo Sì però non dici Sono giocatore per la copertura Io E andiamo Missione Infiltrati in una stazione radio russa E fai esplodere un EMP Intanto c'è il mio gatto che è a Sadomaso Un mi piace per il gatto a Sadomaso Sai che cos'è Sadomaso Se è gatto Quello che te lo metto nel culo Dai scusi Quello che ho fatto mamma Eh adesso t'ammaccio Stai fermo Stai fermo Io non crepare Allora Andiamo qua Adesso qua vedete l'entrata Io guardo la sua visale Lui guarda la mia Che bella entrata Eccoci qua col cecchino R-Sass Col silenziatore E c'ho tal figlio di Troia Vai Preso Ne avevi uno di fianco Non l'ho visto Bravo O non facciamo suonare l'allarme adesso Ma te ti sgamano su Vedi Che ti sgamano te Tanto hai sgamato Già sgamato E io sono qui fermo Cosione Tessa di merda Non ti preoccupare Che gli facciamo il culo Buona C'è la mia super a capozza Ti piace la capozza La mignotta Adesso gli piace la mignotta Ti posso sparare un colpo? No Oh Dove cazzo sei Testa di merda No Stai fermo Dai porco Ma che ti incecchino in testa E allora stai fermo Cioè lui deve andare mirando Cazzo è recluta È recluta Stiamo giocando a recluta Per non crepare Per farla vedere tutta apposta E te più Miri Cazzo è recluta Cosa vuoi che ti faccia Non sei due coglioni Mostriamo il trucchetto Per come si killa La gente Se riesco a prenderli Ecco uno Due Oh vado dove cazzo mi spara? Tre Il quarto non c'è Oh sei un ferito Cazzo sai Mi stai sparando Testa di merda Sto killando sti pirla Vai vai killa Solo che non ne avevo notato Che erano già lì Ah ma è uno sul tetto È quello che mi sta sparando Ah l'ho preso Boom Spostati Ci spostiamo Piano piano Eh piano piano Chi passano va lontano Ammazza Munizioni Qua c'è la cassetta Delle munizioni Con dentro Mille mila proiettili E ci mettiamo qua E io faccio spawn Araki Araki Bam Aspetta che c'è l'elicottero Dov'è? Guarda di qua Ah bersagli su Oh dai che mi killano No Buona Con l'RSS Non sono buonissimo Raga Ci vuole un attimo Arriva il super Camille Fa cozzozzo Juggernaut Spostati verso di là Vado di qua Dall'altro lato Dall'altro Di là Eh va bene Va bene Cazzo Che almeno gli vedo la visuale Che cazzo fai 360 quel Juggernaut Buona Ah non è crepato No sto ricaricando Aspetta Boom Ucciso Buona Andiamo avanti Andiamo avanti Scarella è silenziato Signori Ah eh Raga se vedete Questo computer Ecco Non ho fatto neanche tempo A dirlo Guardate qua raga Che bella missione questa Eccolo qui Che è un ripper rosso Pam Multipla da 7 Vai Questo è il ripper Rai Non quello che c'è online Che è una merda Guarda questo qua come va Quello come va dritto Guarda guarda Mi raccomando Non ci credo che fail Che fail Quadrupla Come certo Ok questo è un ripper di merda Non creparmi Eh non devo creparmi Guarda qua guarda quanti E un altro Che se ne va a fare in culo L'elicottero non posso mutarlo Vai Si che posso Bella Fai vedere Guardate Lo schermo sotto raga Che almeno vedete Come era un mp Ecco qua Adesso lo piazzo L'hai piazzato Mi è andato a puttare nel ripper Eh lo sto piazzando Oh cazzo Oh cazzo Ma ho fatto Guarda guarda cosa è successo Mi hanno distrutto il coso dove ero Non me lo ricordavo sto pezzo Bene Guarda l'esplosione delle mp Ok non si vede più Buona Adesso sei giù anche te Eh si Ora sono giù anch'io E praticamente Dov'è crepare Bisogna scappare in barca raga Eh ma perché devi anticipare tutto Sei un coglione Ma minchia Stavo scherzando Io non scherzo invece Per una volta che scherzo Io ho SR russa Tutto mamma russa La russa sia di cognome che di fatto Eh che cazzo vuoi? Zio boy Non crepare Non sono morto infatti Guarda qua che esplosione Dove stavo io prima Guarda come è conciato Sì Puttana Ah c'è il juggernaut C'è il juggernaut Eh prima eliminiamo tutti i nemici Senza andare avanti come degli asini Tuo padre mi seguo con lo scudo Quindi di puttana Spara il juggernaut Specie anche qui c'è un altro Ma no mi ricarica Lo finiamo con la sparatoia di Oh Orca Bella dai Bella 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 Ormai la missione È a termine Non stavo scherzando Una barca della madonna questa Io non vengo Non posso entrare Dai vieni Non vengo Ah Yeah Eccola qui raga Se vi è piaciuto questo Dual live come prima mappa Lasciate un bel mi piace Un commentozzo Non possiamo fare la seconda Perché se ci abbiamo messo sette minuti in questa In quella dopo ce ne metteremo otto Ciao Buonanotte L'upload ci va a puttana Raga se vi è piaciuto Lasciate un bel commento Un mi piace Se chi c'ha voglia Chi c'ha voglia naturalmente 5 euro Iscriveteci alla pagina di facebook E Buon raga Ci vediamo alla prossima Ciao Bella raga